Grazie. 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 Wow, che bello qui, tanta roba. Grazie. Che schifo però. Quella invece è la buforina. Ma sono tutti veri? No, sono finti. Ma sono tutti veri. Sì, c'è poco. Solo qua. Sembra proprio che finto. Perché? No, prendiamo. Sì, c'è poco. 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 No, prendiamo. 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 Noi ci abbiamo fatta Dove? Noi ci abbiamo fatta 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 Noi ci abbiamo fatta